E' accaduto accanto all'accademico che l'accattone accasciato fosse più accalorato, certo più intelligente, forse più intelligente. E' accaduto accanto all'accattone accasciato, che l'accademico fosse più accalorato, sicuramente non più intelligente. E' accaduto accanto all'accademico che l'accattone accasciato fosse più accalorato, E' accaduto accanto all'accademico che l'accantone accasciato fosse per calore, sicuramente più intelligente.